Ultima corsa della serata riservata agli allievi, sono in 8 dopo il ritiro di 2 all'MTT. Lo schieramento: Dedalo, Dulcinea di Casei, Don't Stop Rock, Dinamo Cam Bar, Drupi Ferm in prima fila, Dutnuf Jet, Divine Matley e Dresda B in seconda, macchina che accelera, partiti in questo istante con la velocità di Dulcinea di Casei che va a condurre nei confronti di Dedalo all'esterno. Don't Stop Rock, che non trova posto in corda e insiste nella sua offensiva, va su Dulcinea di Casei. I due lottano, Dulcinea e Don't Stop Rock sono fra i più attesi. Primi 200 in 15,2, insiste all'esterno Don't Stop Rock. Dulcinea di Casei deve lasciar sfilare l'avversario, almeno sembra che passi Don't Stop Rock, poi Dulcinea prova nuovamente a rientrare, c'è un parziale violentissimo 29,6 per i primi 400, poi sfila Don't Stop Rock con spesa comunque notevole nei primi 500 metri di gara e dopo 600 metri 45,2 da 1,15,3 in vantaggio Don't Stop Rock. Dulcinea in seconda posizione. Per corsie esterne si impegna ora Dresda B, è seguita nell'azione da Dinamo Cam Bar. Dresda B gradualmente si porta su Don't Stop Rock, che comunque continua a fare buona andatura. Chilometro completato in 1,15,5. Don't Stop Rock in vantaggio, Dulcinea di Casei in seconda posizione, insiste nuovamente Dresda B. Dresda B attacca a 400, poi c'è il tentativo anche di Dinamo Cam Bar. È passato intanto Dresda B, Dinamo Cam Bar va al suo attacco. Siamo al completamento della piegata. In vantaggio Dresda B, Dinamo Cam Bar al suo attacco all'ingresso in retta d'arrivo. Ultimi 100 metri di gara, finale con Dresda B che nel finale si difende e vince nettamente. Dresda B nei confronti di Dinamo Cam Bar al terzo Don't Stop Rock. 1,15,4 il ragguaglio conclusivo, 31,1 a chiudere. La vittoria per Dresda B e Lorenzo Talpo Junior per conto di Edwin Lagas e della scuderia Azienda Agricola Biasuzzi. Andiamo a rivedere, aveva sgambato molto bene Dresda B e in corsa conferma l'ottima sgambatura, viene a vincere piegando Dinamo Cam Bar, che a sua volta è secondo su Don't Stop Rock. È tutto per questo convegno di corse dall'ippodromo Savio di Cesena. L'appuntamento è per venerdì prossimo.